Musica Portarono qui i fucili carichi e ordinarono la strage spietata. Trovarono qui un popolo che cantava, un popolo raccolto per dovere e per amore. E l'esile fanciulla cadde con la sua bandiera e il giovane sorridente rotolò accanto a lei ferito e lo stupore del popolo vide cadere i morti con furia e con dolore. Allora, sul posto dove essi caddero assassinati, si chinarono le bandiere per bagnarsi di sangue e per rialzarsi poi di fronte agli assassini. Per questi morti, i nostri morti, chiedo castigo. Per quelli che di sangue cosparsero la patria, chiedo castigo. Per il carnefice che comandò questa morte, chiedo castigo. Per il traditore che salì al potere sul delitto, chiedo castigo. Per colui che diede l'ordine dell'agonia, chiedo castigo. Per quelli che difesero questo delitto, chiedo castigo. Non voglio che mi diano la mano in tinta nel nostro sangue, chiedo castigo. Non li voglio come ambasciatori e neppure a casa loro tranquilli. Li voglio vedere qui, giudicati, in questa piazza, in questo luogo. Voglio castigo. Voglio castigo.